Il derby delle Pollacche della Maremma in Serie 1 lo vince il Follonia sul Castiglione, una partita incredibile, 5-0 Castiglioni, 8-5 alla fine Follonia, ma c'è anche un gol fantasma. Massimo Bracali, commentare, so che è difficile, credo ci sia tanta amarezza. Vabbè, sì, amarezza è normale perché si è perso, però rispetto ad altre volte ho visto una squadra bella, primo tempo specialmente, avevamo preparato bene la partita, sapevamo che loro soffrivano un po' la difesa abbastanza chiusa e le ripartenze in contropiede, hanno dei giocatori un po' indolenti nel recupero difensivo e siamo andati avanti bene 5-0, poi abbiamo sbagliato un po' degli episodi difensivi, abbiamo calato un po' di concentrazione. Chiaramente se il gol era dentro, molto probabilmente se ci davano il nostro si poteva tirare più avanti la partita. E sapevo benissimo che si doveva trovare perlomeno una rete nel secondo tempo. I ragazzi dicono tutti che era gol, io da laggiù non ho visto chiaramente, però hanno detto tutti che è un gol chiaro, questo ci fa un po' arrabbiare, è un po' la partita, diciamo che è normale quando giochi contro squadre un po' più blasonate di noi, gli arbitri abbiano un po' di sudditanza psicologica, però chiaramente noi non siamo qui per fare le comparse e ci garberebbe che ci dassero perlomeno il nostro. Chiaramente non dico che abbiamo perso per colpa degli arbitri, perché non l'ho mai detto e non lo dirò. Diciamo che gli episodi del secondo tempo non ci hanno dato, non ci sono andati a favore e niente. Prossimo match a Breganze, anche lì una sfida a salvezza. Eh sì, prima di tutto voglio fare complimenti comunque al Follonia che ha vinto una partita bella, non credevano, penso che non credevano di andare sotto 5 reti e di trovare una squadra abbastanza agguerrita. La settimana prossima, ora settimana ci si leccherà un po' le ferite, ci continueremo a allenare bene e andiamo a fare la nostra partita sabato prossimo, tutto qua.